Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale. Oggi è un po' di tempo in effetti che non vado a fare qualcosa di un pochino più spinto con il drone e sono tornato ora da lavoro e la domanda è una che mi porgo da tipo tutti i giorni. Il video lo voglio fare, però non so come fare l'intro e sono qui che cerco di fare qualcosa, ma non ho spunti per un intro per il drone. Magari come prima cosa vado a prendermi un caffè, giusto tanto per iniziare. A vedere se non si distrugge tutto. Ora sì. Ok. Allora, intanto questa è la mia scrivania versione 1.1. Probabilmente quando vedrete questo video sarò già in lavorazione con la 2.0, la definitiva. E poi vi spiegherò per bene nel dettaglio cosa ci sarà, tutte le varie innovazioni di quest'anno che ho intenzione di mettere in campo, come l'esercito nel risico, insomma. Parliamoci chiaro, i quattrini sono pochi, però si cerca di fare il massimo che si può, andare al meglio quest'anno. Non vi voglio svelare niente, alcune cose già se mi seguite su Instagram o su Facebook l'avete viste. Se non mi seguite appunto su Instagram o su Facebook, sotto vi lascio in descrizione tutti i link per appunto seguirmi. Ecco, già qui notiamo un po' di roba in più nel materiale che mi può servire per lavorare a nuovi progetti, di cui questa cassettiera dove ci metto tutta la roba comunque per lavorare. E lo spazio è grande e c'entra anche lì l'aria per lavorare. Vabbè, comunque mi sembra si sia fatta abbastanza tardi e andiamo a prendere il rintronato di ragazzo che vola con me. A dopo. Quanto cazzo c'è Sport l'obiettivo? No, l'obiettivo. Ok, cazzo c'è. Sì, va. Gatto, aspetta, leviamo il gatto per... Allora, tira vento e non si sa per dove andare. Allora a questo punto che si fa? Si fa un test, cioè visto che i venti vanno oggi almeno e ieri erano da 70 ai 90 km/h, vediamo come si affrontano. Se si può andare incontro, se si può volare, perché qui ora si è scelto un posto bello largo. Qualcosa ai droni, qui siamo in grado di recuperarli con tutta sicurezza. Quindi andiamo a montare il tutto, vai! Sì. Allora, le prime due batterie sono andate. Io ovviamente ho già fatto 50 metri, forse anche 100 a piedi, perché la batteria, quella rossa, mi ha dato forfeit a metà viaggio. A 800 mAh ha deciso di abbandonarmi in mezzo al campo e quindi me la sono fatta a piedi, giusto la prima lipo. Ce lo fai un passaggio qua da noi?